Ehi Stinky! Mario! Ma inizia tutto il tuo fratello! E tutti i miei amici sono sembrati, tutti i miei amici sono morti! E poi da un po' di i miei amici è pieno, E poi il mio amici è un po' di i miei amici. Tu sei lato, sembra… E quindi, tutti i miei amici sono morti, tutti i miei amici sono morti, non mi faccio scoprire i miei amici. E.. Mario!! Mario, what the fuck are you doing? Buh-bye! Thank you so much for playing my game!